non sai che io ti faccio le sorprese l'ho agganciato là dietro e non va non va più non va più la moto e poi ti ho mollato contro l'albero bravo complimenti hai lasciato un pezzo di beta un pezzo di beta ha perso un pezzo di beta l'ho tenuto l'ho tenuto non va più la moto poi l'ho lasciato albero bravo guarda un bel numero è l'amico piantala chi è che ha già spostato il sasso cazzo io ho messo lì d'invito è molto cazzo io non lo rimetto non lo rimetto Siamo arrivati. a 2 e pozzona ahahahah pulatore non vale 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 non vai non vale non vale non vale non vale sono Grazie a tutti Grazie a tutti